Buongiorno e benvenuti a quanti sono qui in sala, nonché agli amici, soci, colleghi che ci seguono da remoto, che mi auguro che aumenteranno di numero e in sala e da remoto, perché quest'oggi abbiamo l'occasione non così frequente di ospitare un collega che viene dall'altro mondo, si può dire, al di là dell'oceano, Claudio Giorgio Muro Castiglio, che è una vecchia conoscenza di penna, anzi di tastiera, un amico di tastiera, si può dire, che invece ho conosciuto di persona solamente oggi e me ne dispiace perché persona molto simpatica, oltre che molto competente. Il collega è tra l'altro direttore o condirettore di una rivista relativamente giovane, ma insomma ormai decisamente ben accreditata e solida, che si intitola, lo dico in italiano, Movimenti e dinamiche sociali e spaziali, brasiliana, viene dall'Università di Pernambuco, scusa, mi veniva sì, non so perché, ma comunque Pernambuco, e si trova in Italia e in Europa per una serie di appuntamenti culturali. Ha avuto la cortesia di accettare un invito qui presso di noi, dove parlerà dell'uso attuale dello spazio geografico in Brasile e dei suoi impatti sui territori delle classi subalterne. Intendendo per tali, ho chiesto io una modifica del titolo che era più preciso, ma sarebbe parso meno comprensibile ai colleghi, al pubblico italiano. Comunque queste classi subalterne ci spiegherà in che senso vanno intese e di che cosa effettivamente si tratta. È inutile che mi metta a raccontare quanto è vasto, vario e problematico il territorio brasiliano. Mi auguro che in questa sede più o meno un'idea ce l'abbiano tutti e comunque soprattutto lo lascio eventualmente al collega che ne sa sicuramente molto più di me e di noi. E grazie e lo prego di avviare la sua conversazione. Grazie. Grazie a voi. Per me è un onore essere qua in un'istituzione tan riconosciuta nel campo della scienza geografica come questa, la Società Geografica Italiana. Vorrei ringraziare soprattutto a Claudio, che mi ha dato l'opportunità di essere qui con voi per portare qualcosa della geografia del mio paese. Però mi piacerebbe parlare in piedi, è possibile? Per seguire la struttura del PowerPoint. Eh, ecco, ho preparato un PowerPoint nel senso di mostrarvi come l'attuale uso del territorio in Brasile. Ragione per cui ho scritto questo titolo, l'uso attuale dello spazio geografico in Brasile, mettendo in rilievo i suoi impatti nei territori delle classi subalterne. Come Claudio ha detto, abbiamo cercato un termine per riferire alla popolazione che non è valorizzata in Brasile, dalla colonizzazione fino adesso. Quello che possiamo in Brasile possiamo includere in questa categoria classi subalterne, sto chiamando la popolazione indigena, la popolazione discendente degli africani che sono stati schiavizzati dalla colonizzazione fino adesso, e la popolazione povera che vive in una situazione di grande precarietà socio-territoriale lungo il fiume Capibaribe, che è un fiume molto importante
a Recife, in città di Recife. Allora, come per me la geografia è una scienza, come qualsiasi scienza, deve studiare il territorio nel senso di contribuire perché la gente abbia consapevolezza del grado di esplorazione in cui vivono, nel senso di diciamo, contribuire per il cambio dell'attuale situazione di grande precarietà in cui vivono questa gente. Per favore? Ah, sì, okay. Io non sono tanto bravo in quella... Questo? Ah, va bene. Grazie. Questa è la struttura della mia intervenzione. Vi presenterò un poco sobre la posizione teorica concettuale del nostro gruppo di ricerca. Io coordino all'Università Federale di Pernambuco un gruppo di ricerca che si chiama Movimenti Sociali e Spazio Urbano, MSU. Movimento Sociale e Spazio Urbano in portoghese. Allora, come la scienza studia la società, considerando i rapporti tra teoria, concetto e realtà, abbiamo una guida teorico-concettuale per studiare il territorio. Dopo vi presenterò la distribuzione spaziale delle terre indigene, dei territori indigeni, e dell'agricoltura moderna nello spazio brasiliano, confrontando tramite la cartografia gli interessi legati ai territori del capitale e ai territori del popolo. Dopo vi presenterò la distribuzione spaziale dei lavoratori utilizzati come schiavi in Brasile. Le autorità dicono che sono lavoratori in condizioni analoghe alla schiavitù. Per me sono schiavi. Nel senso di schiavitù nel mondo contemporaneo. E dopo l'assedio del terzo gruppo sociale problematico no, che subisce diciamo, che sono inferiorizzati dalla società attuale, che è l'assedio dei territori fluviali in città. Dopo collocherò alcune brevi conclusioni, riferimenti, eccetera. Allora, per quanto riguarda la posizione teorico-concettuale, partiamo dall'idea secondo la quale abbiamo avuto l'emancipazione politico-sociale e un poco economica della colonizzazione portoghese, ma allo stesso tempo abbiamo mantenuto la colonialità per quanto riguarda la forma di essere società, il modo in cui la società si organizza. Secondo Aníbal Quijano, un teorico del pensiero decoloniale latinoamericano, lui ha scritto che nei paesi dell'America Latina viviamo in una condizione di colonialità, perché siamo stati emancipati dal punto di vista politico, amministrativo, però dal punto di vista culturale manteniamo ancora i principi, la logica dell'uso del territorio del periodo coloniale. Per quello la colonialità permane. E questa idea è basata in tre principi. Primo è l'idea dello spazio vuoto da riempire con oggetti materiali che garantiscono l'accumulazione permanente di capitale, da un geógrafo brasiliano, Antônio Carlos Robert Moraes. In questa logica di uso del territorio, il territorio è visto dal potere come una tabula rasa, si può dire, come una tabula rasa, per essere riempito con gli oggetti spaziali per garantire, dal punto di vista speculativo, per garantire l'accumulazione di capitale e punto. La terza idea è giustamente l'idea della distruzione dei territori e
della territorialità nel senso scritto da Claude Raffenstin, che resistono agli interessi del sistema capitalistico dependente, coloniale, moderno, racista. Da un grande geografo anche brasiliano, Porto Gonçalves. E anche l'idea del disprezzo e l'oppressione delle persone provenienti dai popoli originali, ossia la popolazione indigena, dai discendenti di africani e dai lavoratori poveri in città, tra cui gli abitanti rivieraschi che abitano lungo i fiumi della città. Infine, alla fine, né? Questa logica della colonialità, del potere e del sapere contribuisce, guida la costruzione del territorio. Secondo Jean-Pierre Leroy, un ambientalista franco-brasiliano, questa logica è responsabile per la costruzione del territorio del capitale, in confronto con il territorio del popolo. Il territorio del capitale è lo spazio di proprietà di chi detiene il potere di utilizzarlo a fini puramente speculativi, mentre il territorio del popolo è quello spazio comunitario utilizzato dalle persone con la prospettiva collettiva di servire loro come modo di vita e di lavoro e quindi come resistenza, come fanno i popoli indigeni, i popoli quilombola, che sono i popoli, diciamo, discendenti dagli africani, schiavizzati, e le popolazioni povere che vivono in condizioni molto precarie nelle città. Secondo Milton Santos, questo territorio del capitale corrisponderebbe al territorio risorse, territorio usato tramite una logica speculativa per accumulare capitale. Il punto finale è contro il territorio riparo. Ho capito perché Milton Santos chiama territorio abrigo. Sarebbe piuttosto territorio rifugio, io credo, in italiano. No? È questo. E noi, nel nostro gruppo di ricerca, aggiungiamo di protezione, perché i popoli diciamo, inferiorizzati da questo sistema, questi popoli cercano di costruire, di usare il territorio per rifugiarsi, per ottenere protezione, per vivere in una società in maniera democratica. È diverso dalla logica di uso del territorio dal capitale. Bene, e aí siamo geografi. Allora, non possiamo studiare, capire il mondo lontano dalla realtà spaziale. Allora il nostro gruppo di ricerca, insieme al gruppo di ricerca di Università Federale di Rio Grande do Norte, Geoform, coordinato da un geografo molto bravo, che ha fatto la sua tesi di laurea sotto la supervisione mia e della professoressa Elisa Magnani, qui dell'Università di Bologna. Nostro gruppo ha fatto queste immagini, soprattutto il gruppo di Hugo Moraes, che è professore allora all'Università Federale di Rio Grande do Norte. Queste mappe dimostrano che ha una forte concentrazione della maggioranza oggi, attualmente, dei territori indigeni nella regione nord e nord della regione centro-est di Brasília. E un poco di territori indigeni, come si dice, spazzati per il territorio brasiliano. Questa attuale rappresentazione geografica dei territori indigeni ci mostra che, giustamente, nel momento in cui i portoghesi arrivarono in Brasile, tutta questa parte qui occidentale era abitata anche dai popoli indigeni. Però a mano che il sistema di piantagioni, la base del sistema coloniale portoghese in Brasile, si è entrato piuttosto nella direzione est-ovest, sud-est,
centro, nord. Allora i territori indigeni sono stati distrutti, eliminati. E questa logica continua a succedere adesso. Qui in questa mappa ci mostra la presenza dell'agricoltura moderna in Brasile, che produce soia, cana da zucchero, arancia, allevamento di bestiame, tutto in modo per il sistema di estensione territoriale, distruggendo territori, distruggendo territorialità, eccetera, eccetera. Allora, questa logica continua a succedere in Brasile ugualmente a quello che succedeva nel momento della colonizzazione. Allora, c'è la logica della colonialità che permane. E questo è terribile per il nostro ambiente. Perché se e adesso le statistiche in Brasile dimostrano la crescita economica. Il Brasile sta crescendo, però è una crescita, è vero. Sta crescendo molto, sta recuperando quello che ha perduto nel momento del governo anteriore. Però è una crescita insostenibile. Perché se questa parte, se l'agricoltura moderna entra in questa parte qui, sarà la deforestazione e la distruzione dei territori indigeni. Questa crescita non voglio. Non vogliamo questa crescita, vogliamo una crescita sostenibile. E quando qui notiamo che gli stati federati in cui ha la più forte concentrazione dell'agricoltura moderna e dell'allevamento di bestiame moderno è giustamente un modo di distruggere il territorio. Questa parte qui rossa corrisponde allo stato di Mato Grosso a nord. Qui ci sono tantissimi territori che sono minacciati. E continua questa parte, stato di Pará, quello arancia, e Mato Grosso rosso, è una parte della frontiera agricola dell'agricoltura moderna e dell'allevamento di bestiame. Sta minacciando questo territorio. Inoltre questo, ci sono le azioni anche delle attività minerarie clandestine che minacciano anche questi territori. Però, contraddittoriamente, ci sono resistenze. Questi territori sono lì a causa di resistenza. E anche qui, il mio stato è giustamente questo qui, il stato di Pernambuco, il stato federale di Pernambuco, di cui la capitale è Recife, che si trova qui. La mia università, l'Università Federale di Pernambuco, è qua. Pernambuco è il quarto stato federato di Pernambuco, dove c'è la maggior quantità di territori indigeni. Questo dimostra resistenza. E grazie a Dio ci sono resistenze, perché sono queste popolazioni che mantengono la foresta. Se questa popolazione è distrutta, non ci sarà più la foresta amazzonica. Il processo di deforestazione continuerà. E viceversa, questa popolazione dipende anche della foresta. No, di qua. Vi ho detto che non sono molto bravo di questo. Con questo, sì. Allora, questa parte, la parte anteriore, che ho mostrato, si riferisce alla colonialità del potere. E qui passiamo alla colonialità. E cosa succede? Ok. È problema mio. Scusatemi. Vi ho detto questo. Sì,
Queste mappe dimostrano la permanenza della colonialità del potere. E qui entriamo alla colonialità del sapere, che si riferiscono alle azioni, alle idee, eccetera. Quando confrontiamo questa mappa con questa qui, vediamo che cosa? Questa mappa rappresenta il risultato delle ultime elezioni presidenziali in Brasile. La destra, dal centro a basso, con quel signore terribile lì, il nome, e quello che possiamo chiamare sinistra, dal centro arrivano cima, sì, verso in alto, allora, giustamente questa gente che ha votato per quel signore è la gente che mantiene questa logica. È giustamente la gente che mantiene questa logica dell'uso del territorio. Si chiama in Brasile i deputati e le deputate dei 3 B: la Bibbia, la bala, le polizie, la Bibbia e i bue, il bue che alleva bovini, giustamente legati all'agronegozio, all'agricoltura moderna. E è incredibile. Lo stesso in Nord-Est, questa area più, sono rivoluzionario in Nord-Est, questa area più rossa è giustamente l'area in cui la gente ha votato piuttosto per Lula da Silva, né? E questa qui più, non so se questo colore più arancia chiaro, che corrisponde agli stati di Minas Gerais, Tocantins, Pará e Amazônia, ha avuto metà e metà, quasi. E il resto, il blu e le variazioni di blu, tutto ha votato per la destra. E dunque ha votato per continuare questo sistema. E il maggior problema nella nostra società è che questa gente ha un vero odio nei riguardi della gente povera, delle popolazioni indigene, delle popolazioni discendenti degli schiavi. È un odio, come diceva il grande antropologo brasiliano, come si chiamava, che ha scritto Il popolo brasiliano, Darcy Ribeiro. È un odio che non si spiega, perché e questo viene dall'eredità della schiavitù, che trattava la gente come inferiori solo per mandare alla gente come se fossero solo schiavi. Allora, questo rappresenta la colonialità del sapere che insieme alla colonialità del potere guida la logica dell'uso del territorio. È l'uso del territorio per il capitale, secondo quello che ho detto di Jean-Pierre Leroy, per far valere il territorio del capitale. Però il popolo resiste. E questo solo per... no, di nuovo. No, però riesco. Questo qui è una rappresentazione. Ho zoomato, ho dato un zoom. In quest'area qui è una regione dello Stato di Bahia. Bahia è uno Stato molto forte del Brasile, dal punto di vista soprattutto culturale e economico, che è questa. Si chiama Regione dell'Oeste di Bahia. Quindi, questa è la capitale Salvador, una città storica bellissima. Vediamo. Questo un studente che ha fatto una tesi di master sotto nostra supervisione. Lui ha fatto queste mappe per
gli anni 1975, 84, 92, 2000. 2000, 2007 e 2015. Vediamo come la natura è distrutta. Dagli anni 70 fino agli anni 2000, 2015, abbiamo meno verde, e meno verde significa meno foresta, meno territorio indigene, meno territorio quilombola, meno lavoratori e lavoratrici poveri, e più agricoltura moderna, il colore rappresentato dal colore giallo, il pascolo moderno per i bestiame, la parte più aranciata, e la parte più rossa si riferisce all'area urbana. È quello che è tragico, ma al tempo stesso, come si dice, chiaro per noi, è che giustamente in questa regione di Bahia è la regione dove c'è la più grande presenza di lavoratori e lavoratrici, soprattutto lavoratori che lavorano in condizioni precarie, in condizioni analoghe alla schiavitù. E giustamente una delle aree più moderne, che chiamiamo il centro dell'agricoltura e dell'allevamento moderno in Brasile, che è la regione chiamata anche Mato Piba, che è compresa tra il territorio di Maranhão, Tocantins, Piauí e Bahia. Quest'area anche in sud-est di Pará è un'area in cui si è trovato molta gente anche lavorando in queste condizioni. Allora, la colonialità continua. Bene, in un'altra forma, il contenuto dell'uso del territorio è lo stesso. Cambia la forma, però il contenuto è lo stesso. E giustamente queste parti qui più rossa, arancia, questa parte è la parte in cui ci sono i conflitti, la più quantità di conflitti tra i popoli che cercano di usare il territorio come territorio suo, loro, del popolo, contro la prospettiva del territorio del capitale. Sì, in quel che riguarda le popolazioni povere in città, che vivono in condizioni molto precarie di vita, ho portato un esempio di Recife. Recife sta qui una mappa che rappresenta il sito geografico della città, in cui la presenza dell'acqua è molto forte. E sappiamo che il capitale, come dice David Harvey, ha una capacità socio-metabolica molto forte, e dopo ogni crisi continua a agire in modo ancora più forte. Allora il capitale si è appropriato anche del concetto della sostenibilità. E questa logica di uso del territorio è arrivata anche al processo di urbanizzazione moderno, che è un processo di urbanizzazione che non considera anche la gente povera che vive nel territorio urbano, che ha anche i suoi territori. Attenzione, noi stiamo difendendo che questa gente continuano a vivere sotto queste condizioni, perché vivere in palafitte è una condizione terribile. Però vogliamo che questa gente sia almeno consultata per l'elaborazione dei progetti della casa popolare,
per cui, che sono costruite per ricevere questa popolazione. È questo che facciamo nel nostro gruppo di ricerca. Studiamo questi casi e andiamo in questi territori. Come parlavo con Claudio, ho imparato con Gabriele Zanetta, un grande geografo italiano che ha supervisionato il mio stage di pós-dottorato presso l'Università Ca' Foscari di Venezia, che la geografia si fa con i piedi dentro i territori. Allora, studiamo i territori nel senso di rafforzare quello che il popolo possiede di valori per cambiare questa logica, per far valere il territorio dei popoli, il territorio rifugio, il territorio protezione. Allora, questi palazzi qui rappresentano la forma attuale, terribile, ma la forma attuale del processo di urbanizzazione in Brasile. Questa è l'opzione delle classi dominanti in Brasile, vivere e lavorare in questi palazzi. E nel senso di appropriarsi del concetto di sostenibilità per aumentare i valori di questi palazzi, di queste costruzioni, questa gente está rimossa da questi territori e in questi territori sono costruiti parchi lineari urbani, che è una prospettiva di gentrificazione, perché è una prospettiva di uso dello spazio che valorizza gli interessi di quello che chiamiamo nel nostro gruppo di ricerca del complesso fondiario, immobiliario, commerciale e finanziario, che sono in realtà gli interessi del capitale, l'interesse fondiario, l'interesse commerciale, l'interesse finanziario e immobiliare. Per questo chiamiamo un complesso di questi interessi del capitale, che tramite questo interesse lo spazio è prodotto come per far valere gli interessi del capitale. E stiamo accompagnando questo processo di ritirata di questa popolazione. Qui abbiamo fatto anche questa rappresentazione. Attenzione, io sono alla vecchia. Ho imparato a fare mappa a mano nel laboratorio di Madame Françoise Vergniaud all'Università di Sorbonne, quando ho fatto la mia tesi di laurea lì. Allora non so fare queste mappe più moderne, informatizzate, sono i miei studenti che lo fanno. Allora, però è interessante che questa popolazione che vivono in palafitte sono giustamente più vicina al fiume. E possiamo vedere l'assedio di queste popolazioni per l'urbanizzazione. Lo stesso che succede nelle aree rurali, succede anche nelle aree urbane. È la stessa logica, la logica di spostare la gente che non interessa alle classi dominanti. E senza negoziazioni. Nessun tipo di negoziazione. Giustamente, questa area qui, questa area qui più vicina, no, scusatemi, questa area qui, giustamente è un caso di una popolazione di palafitta che è stata rimossa, spostata di là. Possiamo vedere questi palazzi lì, qui i palazzi, e vicino hanno ritirato la popolazione. E stanno già, questo è il rione di Ilha do Leite, un rione molto valorizzato dagli interessi speculativi in città. E stanno già costruendo un parco lineare, urbano, in questa città. Non siamo anche contro la costruzione di parchi.
abbiamo bisogno di più parchi. Critichiamo il fatto di usare la costruzione, la estensione di parchi per spostare la gente. Solo per spostare, perché queste classi sociali non vogliono essere insieme ai popoli. È giustamente questa ragione che ha fatto, che ha influenzato l'impeachment della presidenta Dilma, la prisione del presidente Lula, eccetera, eccetera, perché il governo del Partito dei Lavoratori ha promosso una grande inclusione sociale. E i ceti sociali questo non è piaciuto ai ceti sociali, che vogliono mantenere distanza dalla popolazione povera. Questo purtroppo è un elemento culturale in Brasile. Allora, noi, dal nostro gruppo di ricerca, siamo stati lì, abbiamo conversato con la gente e quello che la gente di quest'area ci ha detto: abbiamo bisogno di essere ascoltati. Escutar, ouvir, in portoghese. Abbiamo bisogno di dialogare. Perché il sindaco non dialoga con noi? Perché il sindaco non conversa con noi? Secondo questa gente, loro ci dicono: sappiamo che non continueremo a rimanere qua, perché questa zona è molto valorizzata, e sappiamo che saremo spostati. Però almeno vogliamo un luogo vicino a qua, un luogo che ci garantisca rifugio, protezione, per mantenere la nostra vita. Abbiamo molte fonti di ascolto di quello che ha detto questa gente. Qua anche sto già avvicinandomi alla fine, questa logica succede in tutta la regione metropolitana di Recife. Quell'altro caso è stato nella città. Recife è un nucleo di una grande regione metropolitana, la regione metropolitana di Recife, e questa parte è la parte del litorale sud della regione metropolitana di Recife. E la stessa logica di urbanizzazione sta si spostando, soprattutto in questa area del litorale molto pregiata, molto ambita dai ceti dirigenti locali, e stanno distruggendo quello che era prima e adesso per urbanizzare. E questa gente, l'intenzione di questa gente è di allontanarsi dalla città in cui ci sono i poveri. E questa immagine è stata ritirata di una tesi di dottorato, supervisionata anche da me, con la professoressa Elisa Magnani, di Bruno Augusto, che ha fatto la sua tesi di dottorato nel programma di postgrado in sviluppo e medio ambiente all'Università Federale di Pernambuco, in cui lavoro. E tutto questo ci fa pensare a quello che ha detto il economista sociale francese René Passet. Lui ci ricorda quello che ha detto l'illuminista francese Condorcet, che la promessa della gestione che prende cura della natura non è stata mantenuta. E con questa logica di uso del territorio non sarà mai mantenuta. Quello che abbiamo è il dilapidamento e l'appropriazione privata della natura. E la natura qua si intende gli alberi, le acque, i soli, la gente, eccetera, eccetera. È tutto, il medio ambiente e il complesso. Quello che chiamiamo lo spazio geografico, i territori. Però, siccome siamo ancora ottimisti, secondo il premio Nobel della pace argentino Adolfo Pérez Esquivel, nella qualità di intellettuali, di scienziati, siamo pessimisti, perché la realtà ci mostra
la distruzione. Mi piace molto il lavoro Il grande saccheggio di un storico italiano, Piero Bevilacqua. Il grande saccheggio. È questo. Quando vediamo la realtà, noi siamo pessimisti. Però in qualità di un uomo critico, di un intellettuale che cerca di lavorare attraverso un lavoro impegnato, socialmente impegnato, per cambiare il mondo. Com'è cambiare il mondo oggi? Non è cambiare il mondo come si pensava all'inizio del XX secolo, né? Nel medio del secolo XX secolo, ma almeno obbedire alla legislazione urbanistica-ambientale. Questo sarebbe già la rivoluzione. Ho pubblicato un lavoro che è molto letto oggi, in cui ho parlato in che misura potremo avere una rivoluzione oggi. In Brasile una rivoluzione consistirebbe in obbedire, rispettare la legislazione per l'area agricola, per l'area urbana, per le società. Questa sarebbe la rivoluzione. È quello che stavo conversando anche con Claudio. Voi qui in Europa avete problemi anche, ma almeno avete conquistato qualcosa di giustizia. Almeno questo. In Brasile è terribile la situazione perché non abbiamo nemmeno costruito uno spazio del cittadino, come è scritto Milton Santos. Allora, nella condizione di un intellettuale critico, io sono ottimista. E questo mio ottimismo è influenzato molto per Paulo Freire. Da Paulo Freire è il maggiore, il più grande educatore, scienziato nel campo della scienza dell'educazione brasiliano. E non è per caso che la gente di Bolsonaro fanno l'interramento, il sepultamento di Paulo Freire in tutte le sue manifestazioni. Perché, secondo Paulo Freire, è dalla consapevolezza delle ingiustizie subite che nasce il sogno di un mondo migliore. E il nostro gruppo di ricerca ha già dimostrato che questo è possibile quando entriamo, e non entriamo nei territori attraverso un impegno di cambiamento, eccetera, per dire voi dovete fare questo o quello. No, entriamo solo per rafforzare le sue lotte. Solo questo. E apprendiamo molto con la gente. Allora, questo è un altro caso e arriviamo a qualche breve conclusioni. A seconda di quello che abbiamo detto prima, alcune brevi conclusioni. Prima di tutto dobbiamo superare l'idea dello spazio vuoto da riempire con gli oggetti materiali, i quali non fanno altro che garantire la permanenza dei rapporti capitalistici neoliberali. Allora, il territorio non è una tabula rasa. Il territorio c'è gente, nel territorio ci sono persone, ci sono culture, ci sono ideologie, ci sono modo di fare qualcosa, ci sono modo di lottare. E dobbiamo fare attenzione a questo. Há un dibattito sempre in accademia in Brasile, quando lavoriamo in equipe interdisciplinaria per elaborare qualche pianificazione territoriale. Per gli architetti urbanisti, generalmente loro chiamano il territorio vuoto. Loro utilizzano il territorio vuoto. Per noi geografi, il territorio mai è vuoto. E quando il territorio non c'è gente, c'è vegetazione, c'è suolo, c'è aria, acqua, eccetera. Tutto. Allora,
questa diversità territoriale che rappresenta la complessità, questo deve essere considerato per usare lo spazio in una maniera che sirva per tutta la gente, non soltanto per gli interessi speculativi. Per quello dobbiamo anche rafforzare i territori e le territorialità che resistono agli interessi del sistema capitalistico dipendente, coloniale, moderno e razzista. In Brasile abbiamo un capitalismo dipendente, coloniale, moderno, razzista. Noi, e c'è una ragazza ricercatore del nostro gruppo di ricerca, Doris, che ha detto: professore, è interessante aggiungere lì anche una parola per rappresentare le lotte delle donne, anche che ella sta facendo il suo dottorato su questo argomento. Sì, è vero. Questa questione della colonialità è quello che è più particolare in Brasile e che ha rafforzato molto la dimensione razzista, soprattutto. Bene, dobbiamo ascoltare anche le persone provenienti dai popoli originari, gli indigeni, dagli africani, lavoratori poveri, quelli che vivono lungo i fiumi della città, perché ho portato il caso di Recife, ma questo caso è anche visto in altre città che possiede un sito geografico come Recife in Brasile, perché la logica è la stessa. Cambia la specificità storico-territoriale, però la logica è la stessa. Bene, e tutto questo sulla base già della legislazione territoriale esistente. La nostra Costituzione, la Carta Magna in Brasile, promulgata nel 1988, è molto interessante, di cui abbiamo costruito storicamente con molte lotte sociali, eccetera, lo Statuto della città, lo Statuto dei lavoratori rurali, lo Statuto delle popolazioni tradizionali, tra cui i popoli indigeni. Bene, la coscienza sociale e la forza delle lotte popolari. E qui finiamo invitandovi a pubblicare nella nostra rivista che il nostro gruppo di ricerca, Movimentos Sociais e Espaço e Dinâmicas Espaciais, desculpe, la rivista Movimentos Sociais e Dinâmicas Espaciais, quer dizer, Rivista Movimento Sociale e Dinamiche Spaziali, è una rivista coordinata dal gruppo di ricerca Movimento Sociale e Spazio Urbano, Movimentos Sociais e Espaço Urbano. E questa rivista è una rivista gratuita in cui si può pubblicare, oltre in portoghese e spagnolo, ma anche in inglese, in francese, in italiano. Abbiamo già articoli in tutte queste lingue, solo non in cinese, giapponese, cioè perché non conosco questa lingua. Allora, ho portato una visione generale di questa rivista. Questa rivista, in realtà, è uno degli strumenti di lotta che il nostro gruppo di ricerca ha costruito nel senso di contribuire per rafforzare la consapevolezza del senso dell'attuale uso del territorio, per rafforzare le lotte per la costruzione di un altro territorio, i territori dei popoli, che è una rivista impegnata a fare la critica all'uso perverso del territorio nella prospettiva della trasformazione del mondo. E ogni copertina rappresenta un problema attuale della quotidianità del mondo. Qui, ad esempio, questa qui è interessante, che dimostra la resistenza ancora della natura nell'ambito della città. Questa qui è un territorio indigena, è come se assediato, e fuori minerarie clandestine.
garimpo. Questa qui rappresenta la conquista della democrazia in Brasile, questa qui anche in rosso. La resistenza che ha votato per il ritorno del Partito dei Lavoratori e in grigio la gente che ha votato per la destra, come vi ho mostrato anche in una mappa anteriore. E qui un'altra, questo qui un processo, rappresenta il processo di resistenza dei popoli colombiani. Abbiamo anche colleghi di qualche università di Colombia. In questa rivista una intervista di una collega colombiana che questa pubblicazione è stata realizzata giustamente in quel momento di grande lotta, eccetera. Qui nel momento della pandemia della Covid-19, qui la questione della giacca gialla in Francia, e questa qui rappresenta una situazione di lutto. Giustamente dopo l'impeachment della presidenta Dilma Rousseff. Il Brasile era per noi in lutto. Allora, vi invitiamo a inviare i vostri iscritti per pubblicare. È una rivista che sta crescendo presso la concentrazione della CAPES, che è l'istituzione che diciamo regola la qualità delle riviste scientifiche in Brasile. E è questo. Grazie mille e nuovamente grazie di avermi dato l'opportunità di essere qui con voi e è stato un onore per me. Direi che l'onore è quantomeno reciproco, perché ha fatto una splendida conferenza. E tra l'altro complimenti per come riesci a parlare l'italiano. Ah sì? Sì, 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 si è capito tutto, benissimo. E vediamo di raccoglierlo questo invito a pubblicare, almeno insomma chi si occupa di temi che vanno nella direzione che nelle direzioni plurime che sono state illustrate. Io no, perché ormai non scrivo più, scrivo soltanto le lettere del Presidente. Però qualcun altro, magari sì, soprattutto, che ne so, chi si occupa di medicina di prossimità, per esempio, interessa come tema? Potrebbe interessare. Oppure, vabbè, insomma, adesso non facciamo altri esempi, no, sto sollecitando, stuzzicando dei giovani studiosi che vedo in sala. Io ringrazio moltissimo Claudio di questo bel intervento, della pazienza e della capacità di parlare anche davanti a un pubblico che in buona misura è lontano, perché ci segue da remoto e per l'interesse di quello che ci ha raccontato. Grazie davvero, grazie. Ho chiesto se ci sono domande dal pubblico, chiedo scusa, è usuale? Ce ne sarebbe uno. Scusa, sai. La sua attività proprio. Pronto? Sì. C'è giusto una curiosità, cioè, ma proprio per la sua attività, cioè rispetto alla situazione politica in pratica, appunto, che è in Brasile. Cioè, prima in pratica col capitano, adesso va bene con Lula, però in pratica, come siete visti, in pratica se avete degli aiuti, in pratica, se percepite in pratica che le vostre iniziative sono sostenute dal potere politico, economico, oppure se in pratica incontrate molta difficoltà invece in pratica nell'attuare appunto la vostra attività.
Sì, come geografo, la geografia è un campo della conoscenza scientifica molto interdisciplinare, sempre prende in considerazione le dimensioni principali della società. È vero che il ruolo della geografia è analizzare e studiare la società tramite l'uso del territorio. E per quello dobbiamo considerare le dimensioni storiche, culturali, ideologiche e politiche. Quindi cerchiamo di considerare tutte queste dimensioni insieme nel senso di capire la complessità dell'organizzazione del territorio, perché la politica è fondamentale. Ad esempio, il cambio di governo apparentemente ci sembra qualcosa semplice, però ha cambiato molto la dimensione dell'uso del territorio. È vero che la colonialità permane, però c'è più controllo, perché l'attuale governo è più democratico, controlla di più. I problemi continuano, perché non si risolve un problema così in fretta. È un problema strutturale. Per quella ragione nel nostro lavoro la politica appare molto più chiara. Però cerchiamo di relazionare trasversalmente la politica con le altre dimensioni del territorio. In ogni modo io vengo di una diciamo, una scuola di geografia che ha cominciato a lavorare nel senso della geografia politica interna, secondo l'idea di geopolitica interna di Lacoste. Allora, per questa ragione, la politica è sempre presente. Non so se ti ho... Ma appunto perché è sempre presente. Nel momento in cui al governo c'erano le forze guidate da quel signore innominabile, come siete riusciti a lavorare? Credo che questo fosse il senso della domanda. Ok. Sì. Bene, diciamo, secondo Antonio Gramsci, è un scienziato che voi in Italia avete già scordato un poco, però è importante ancora per studiare la società in Brasile. Lo Stato non è un blocco monolitico in cui c'è solo un'idea, un'ideologia, però è un'arena in cui circolano varie ideologie. Allora siamo riusciti a resistere. Il solo momento che ci ha limitato è stato il momento della pandemia della Covid-19, che non potevamo uscire dai nostri uffici, dalle nostre case, però a mano che il vaccino è stato applicato, ampliato, eccetera, incominciamo a tornare al territorio. E proprio così ho scritto un articolo che è stato pubblicato nella nostra rivista e un altro è pubblicato nella rivista di geografia dell'Università di Lisbona, Portogallo. L'ho pubblicato con Catielli, una studentessa che è ricercatrice del nostro gruppo di ricerca. Abbiamo fatto una ricerca in terreno, nei territori, con la mascherina, con l'alcol, eccetera. Abbiamo parlato con la gente, soprattutto per evidenziare, per mettere in rilievo il soffrimento dei certi lavoratori che non potevano restare a casa, dovevano uscire per lavorare. Siamo andati lì e le università pubbliche in Brasile hanno un'autonomia politica, quindi
l'innominabile non ha potuto fare tutto che voleva fare. Però se lui ritorna, in questo momento legalmente non potrà ritornare. Però se il suo gruppo ritorna, sarà più difficile. Quindi non so se continueremo a lavorare così. Però fino adesso sì, perché questo è giustamente la dimensione la dimensione del sapere, delle azioni, giustamente diciamo il dialogo, la conversa è un strumento interessante anche per fare la ricerca. Questo possiamo fare tante volte durante la pandemia. Abbiamo lasciato l'università per conversare un poco da lontano con la gente, con la mascherina. È stato possibile. Però se loro ritornano, penso che sarà più difficile, perché ritorneranno con più forza. Esperienza del passato. Auguri, allora. Prego. Allora, considerando che Silvia e io siamo state anche, abbiamo sperimentato, ma visto con i nostri occhi, volevo chiederti, però già diversi anni fa, volevo chiederti questo rispetto alle dinamiche urbane. C'è stato un modo per, come dire, portare avanti i vostri progetti sulla città? Perché oltre alla dimensione politica nazionale c'è anche la dimensione politica locale, quella nello Stato e quella ovviamente a livello di gestione urbana. Quindi la municipalità, no, il livello di politica urbana in qualche modo ha preso in considerazione i bisogni delle popolazioni rivierasche e di quelle che vivono comunque nelle favelas che abbiamo potuto anche osservare. Cioè, è ovvio che è una dinamica globale, quindi è chiaro che una città da sola non può fare, no? E poi soprattutto comunque una città nella quale gli interessi, come ci hai mostrato, vanno nella direzione dell'appropriazione del territorio per gli interessi dei grandi gruppi, eccetera. C'è stato qualche tentativo di consolidare la presenza dei popoli rivieraschi sui fiumi o di aiutarli comunque ad avere delle condizioni di vita migliori? Sì, è difficile oggi, Elisa, perché il popolo sta più, come si dice, più atomizzato. I movimenti popolari fanno fatica di conseguire riarticolarsi di nuovo. Quindi, nella misura in cui il popolo sta più atomizzato, è difficile concretizzare il nostro progetto. Però, qual è la nostra strategia oggi, in questo momento? È fare continuare discutendo, né? Entrando nei territori, nel senso di conversare con la gente e rafforzare quello che ogni territorio vuole, nel senso di rimanere in città, nel senso di almeno avvicinarsi a quello che parliamo tanto di diritto alla città. Però è difficile di concretizzare questo diritto alla città. Forse sarebbe più facile concretizzare il diritto ai dintorni, secondo Milton Santos, che è un gradino che dobbiamo salire nel senso di arrivare al diritto della città. Ad esempio, in questo caso della popolazione che è stata spostata, siamo lì, abbiamo conversato con loro e abbiamo fatto una riunione entre la gente che è stata spostata e l'equipe del sindaco, per giustamente confrontare quello che voleva il popolo e quello che è il progetto del sindaco, che è un progetto che non considera veramente i veri bisogni della gente. Però è un progetto molto populista e un progetto che è un progetto in realtà di gentrificazione della città.
lui sta costruendo molti parchi urbani, però spostando la gente, senza ascoltare la gente. Allora, in questo ambito, in questo contesto, è più difficile concretizzare il nostro progetto. Però loro hanno bisogno di almeno che l'università stia presente nel loro territorio per rafforzare quello che vogliono come territorio. Questa è già una garantia. Perché quando l'università non è presente, generalmente la polizia entra con una violenza enorme. Quando l'università è lì, entrano con più calma. Allora è difficile, però sono ancora ottimista, perché questo dipende dal contesto. In questo contesto io credo che se l'attuale governo, come si dice, vince le prossime elezioni presidenziali, io credo che ritorneremo alla possibilità di concretizzare il nostro progetto, perché ci vuole tempo. Oppure ci sarà un altro colpo di Stato? Sì, ok, sì, è sempre una possibilità concreta. È sempre una possibilità. Prego. Qual è il ruolo della Chiesa Cattolica oggi in Brasile, alla luce del fatto dell'enciclica di Bergoglio, Laudato si' Signore, cioè che rivela una sensibilità verso l'equilibrio ambientale che prima non c'era mai stata? E la Chiesa Cattolica che ruolo ha? Sì. La Chiesa Cattolica sempre ha avuto un ruolo molto importante in Brasile. Dal momento della teologia della liberazione fino adesso. È vero che il Papa Giovanni Paolo II ha limitato un po', però questo Papa ha lasciato la Chiesa più libera come prima. E, ad esempio, questa mappa che rappresenta la popolazione incontrata in condizioni di lavoro e di schiavitù, i dati sono ritirati dalla pastorale della terra. È una pastorale della Chiesa Cattolica che lavora insieme a questi movimenti, dà supporto, incluso supporto giuridico alle lotte sociali. La Chiesa Cattolica continua a svolgere un ruolo importante nella dinamica sociale, e questo Papa ha, come ho detto, lasciato il prete più libero per questo. Certo, Don Maraglio, cattolico mantovano, si era impegnato in Brasile soprattutto nelle situazioni delle favelas, sì. E è stato trucidato dagli squadroni della morte, e il governo brasiliano, parlo di qualche anno fa, non voleva neanche restituire il corpo del defunto, del cadavere. Questo come testimonianza, non solo lui, ma tanti cattolici in prima fila si sono impegnati e hanno dato la vita per queste questioni sociali. Quindi mi interessava sapere se effettivamente questo sacrificio ha avuto degli strascichi. Sì, e non è solo questo caso. Ecco. Sì, è vero, hai ragione. Non è stato solo questo caso, molti altri preti sono stati uccisi dai proprietari di questa agricoltura moderna, che è lo stesso sistema del periodo coloniale. Questo rimane anche del sistema coloniale. Per quello ho detto, il problema più grande attuale è il mantenimento di questa colonialità, del potere e del sapere. Bene, il governo anteriore delle innominabili non voleva neanche negoziare i corpi, eccetera. Però questo governo attuale sì, è più facile. Però il governo anteriore ha distrutto tante cose che l'attuale governo fa fatica a ricostruire molte cose. Però
è quello che dico, c'è bisogno di avere continuità della politica, perché e non solo in Amazzonia, ma in Pará, in Maranhão, in Paraíba, ci sono avuto casi di preti e sorelle anche uccidate. Purtroppo è la logica di questo sistema capitalistico neoliberale, coloniale, moderno razzista. Questo sì, è facile comprendere, capire questo, ma il problema è che molta gente non vuole vedere, però questa è la logica. Ad esempio, noi nelle nostre ricerche non critichiamo diciamo, l'agricoltura e l'allevamento moderno per sé, critichiamo il modo tramite il quale usano il territorio, perché è un modo soprattutto speculativo per costruire il territorio del capitale. Il secondo metodo Sans, il territorio come risorse come per accumulare capitale. E questo è il problema. La logica estrattiva, certo. Sì. Sì. Poi l'ultima perché ho guardato l'ora. Prego. Salve, signor Castiglio. Chiamo Luca. Avevo una curiosità. Lei conosce a quanto ammonta la popolazione della sua città? Il numero della popolazione? In quanti milioni? Ah, sì. Recife ha più o meno 1.500.000 abitanti. Recife è città, il nucleo della regione metropolitana. Però la regione metropolitana c'è più o meno 3.400.000 abitanti. E secondo lei nei prossimi anni, 5-6 anni, quanto aumenterà? Sta avendo un processo di riduzione della popolazione proprio nella città, perché questo è un movimento mondiale, proprio nelle città nucleo della regione Nelle città metropolitana. si sta abbassando la popolazione. Sì, si sta abbassando. Però c'è comunque necessità di ampliare il territorio. Sì, esattamente. Però non per la popolazione. No, per la Questo è il popolazione, discorso. esatto. Per soldi, per accumulazione. E secondo lei solo con la politica si potrebbe riuscire a fermare? No, non solamente con la politica, però soprattutto con la consapevolezza del contenuto di quello che succede attualmente, per rafforzare le lotte popolari, nel senso di far sì che ci sia un altro modo di usare il territorio. Ok, e invece per sostenibilità riguardo alla popolazione, lei cosa intende? Cos'è per lei sostenibile? Che Quando cosa una popolazione sarebbe cresce? una città sostenibile? Sarebbe una città in cui c'è lo spazio del cittadino, uno spazio che è costruito per tutta la gente, non solamente per i ceti dominanti, che è quello che succede nel mio paese. Però questo di spazio, invece nelle abitudini, perché le abitudini sicuramente cresceranno nel tempo, Sì. gli indigeni avranno più diritti, le abitudini di tutti cambieranno verso la tecnologia nuova. Nuova tecnologia vuol dire No, non è così. Questo risorse. Questo è un processo molto lungo, dipende anche dall'educazione, di quello che si parla, che si fa nelle scuole. Per questa ragione utilizziamo Paulo Freire, perché la sua pedagogia dell'oppresso, la sua educazione e cambio, eccetera, lui ci mostra qualche luce per contribuire per cambiare la testa, perché il cambio della società nel senso della sostenibilità dipende soprattutto dalla testa. Però io quando parlo di abitudini Questa parlo per non lo è più più una domanda, sta diventando un esame. è importante, volevo sapere perché è importante. Quando parlo di abitudini non parlo tanto di ciò che pensiamo, ma delle azioni. Quindi io quando parlo di sostenibilità parlo sempre di ciò che usiamo durante il giorno, di prodotti. Sì. Una popolazione che ha un progresso, aumentano i prodotti. Questo è storia dell'umanità. Sì. Però una città
che deve mantenere i suoi spazi verdi di sostenibilità, riesce a smaltire e avere dei processi sostenibili per cui tutti i prodotti poi dopo alla fine rimangano lì, non si va a inquinare l'ambiente, perché per come io conosco il mondo, niente è sostenibile, ovvero sostenibile vuol dire fare il minor male possibile, però nel momento in cui poi dopo tanta gente riesce ad acquisire diritti col tempo, si perde il senso di quello che magari può avvenire invece in territorio dell'Amazzonia. Quindi io penso che poi la sua città, Recife, prima o poi, anche se combatte l'espansione della città e mantenere verde, non riuscirà, secondo me, a mantenere le abitudini per far sì che l'ambiente non si inquini. Allora la mia domanda è, lei parla di spazio per cittadino, ma se invece di parlare di spazio per cittadino pensiamo solo e esclusivamente a mantenere lo spazio verde, e invece la nostra lotta interna, come lei dice, tra ricchi e poveri, questo disprezzo invece diventa una cosa a sé che fa parte della storia dell'umanità, cioè quindi la lotta più che sociale dovrebbe essere effettivamente ambientale e di abitudini. Fa sì che le abitudini non vanno a contaminare l'ambiente. Poi dopo quello che c'è tra di noi, tra ricchi e poveri, come c'è in tutto il mondo, diventa una questione che invece dovrebbe essere risolta forse, non dico in secondo piano, però dare più valenza a quello che ci circonda, quindi all'ambiente, al verde. Ho capito perfettamente, però non vedo l'abitudine separato dal processo di educazione. E ad esempio, io cerco sempre di capire quello che il popolo vuole, entrando nei suoi territori. Ad esempio, in questo momento il popolo vuole essere parte della città, vuole vivere bene con educazione, sanità pubblica, trasporto pubblico e questo. Questo sarebbe già un gradino per la sostenibilità. Non solo la realizzazione di questi progetti che vengono dal sindaco, da sopra, in base, nel senso di eliminare questi territori. Io parto del lato contrario, io vado nei territori e quello che ascolto nel territorio è questo che metto in evidenza perché il sindaco capisca quello che il povero vuole. Allora, la sostenibilità non è una cosa che faremo così, è un processo. Non tiene fine. È un processo e se almeno stiamo facendo qualcosa nel senso della sostenibilità è già qualcosa. E se cominciamo facendo valere quello che il popolo vuole, staremo già nella giusta strada per costruire la sostenibilità e mai arriveremo a questa sostenibilità. In proprie città come Londra, come Parigi, eccetera, come Milano, tiene questa sostenibilità. E sotto questa logica capitalistico-neoliberista, sono d'accordo con David Harvey. Mai più avremo questa sostenibilità, ma almeno quando abbiamo questa sostenibilità come meta, come scopo, è già qualcosa nel senso di arrivare più vicino. Hai capito? Sì, ho capito. Il fatto è che un'ultima cosa, dico un'ultima affermazione più che domanda, è che io non so se effettivamente il popolo sa quello che vuole. Lo vuole tramite i diritti, ma secondo me nelle abitudini diventa a volte molto ipocrita, perché poi io mi definisco ipocrita come tutti quanti, forse un po' lo siamo, e forse penso che quando si va a intervenire per cambiare le cose, non che sia un processo, ma dare una scintilla importante, va data sulle abitudini, perché se si cambiano le abitudini l'ambiente si salva già da solo, secondo me. E forse io spero che sarà così, sono convinto che sarà così. Sì, ti capisco perfettamente. E cito un filosofo francese, Gaston Bachelard, nel suo libro Lo spirito scientifico. Lui ha detto, lui ha scritto che tutto che il popolo vuole e fanno e dicono è certo, è corretto, però qualche cosa sì. Dobbiamo sì fare il dibattito, diciamo, dialogare con il popolo. E quello che il popolo ha detto qua in quell'immagine che c'è, ascoltare, dialogare, conversare, è questo.
Intentiamo di fare così. E io lavoro in un'università, in un corso di geografia che forma professori e professoresse in geografia e ricercatori e ricercatrici in geografia. Allora lavoriamo nelle due abilità. Formiamo professori e ricercatori e non riusciamo a separare le cose. È a partire di questo che potremo sviluppare attitudini nel senso della sostenibilità. Quindi è un processo. Ecco, ad esempio, un collega nostro dell'Università di Catania, Salvo Turi, lui ha pubblicato di recente un libro in italiano, Il pensiero decoloniale, molto interessante. Lui colloca che la decolonialità è un processo, il pensiero è un processo. E sta sempre in movimento il mondo. E a partire di questo, del dialogo, io credo in questo. Senza dialogo, senza conversa, non arriveremo mai nella sostenibilità. Però, ripeto, per me la sostenibilità è un processo. Non dobbiamo feticizzare. Tanto è vero che il capitale stesso si utilizza del discorso della sostenibilità per far valere i suoi interessi, i loro interessi. Il vecchio Bourdieu aveva ragione. Bourdieu, esattamente. Grazie anche per questa coda di dibattito. Buona serata a tutti e arrivederci alla prossima occasione. Ancora grazie a Claudio. Grazie a voi.